Alle 6:15 un boato. In una casa in via Colmoschina a Montebelluna si è scatenato l'inferno. Le fiamme hanno avvolto il primo piano dell'abitazione che avrebbe dovuto essere disabitata da oltre 5 anni. In realtà all'interno dormiva Niccolò Martini, 34 anni. Il fumo nero si è alzato in poco tempo. Nulla da fare per l'uomo che è morto intossicato dal rogo. I residenti hanno visto l'incendio ed hanno allertato i soccorsi. Io vedevo fumo, il vicino più a sud vedevo anche fiamme che uscivano dalla cucina, ma io ho solo questa parete qui, non vedo altro, quindi non vedevo uscire fumo dalle finestre. Abbiamo preso paura perché c'erano proprio delle lingue di fuoco che uscivano dalle finestre della casa, quindi noi abitiamo proprio confinanti. A raccontarci quegli attimi concitati Monica Battistetti, che abita accanto alla casa. Sul posto sono arrivate 2 squadre dei vigili del fuoco, i sanitari del SUAM 118 e i carabinieri. Siamo arrivati, la casa era invasa dalle fiamme e dal fumo e abbiamo trovato una persona che ci ha detto che forse all'interno ci poteva essere qualcuno, quindi abbiamo sfondato la porta, siamo entrati, abbiamo trovato questa persona al piano di sopra, all'interno di una cameretta, era non cosciente, quindi l'abbiamo portata fuori, abbiamo iniziato a fare le manovre di RCP e abbiamo atteso i soccorsi. Qualcuno ha riferito ai vigili del fuoco che nella casa forse c'era una persona. La corsa contro il tempo. I soccorritori hanno tirato fuori il 34enne, ma per lui non c'era più nulla da fare. I residenti avevano notato in passato la porta della casa socchiusa. L'unica cosa che aveva insospettito anche la vicina signora qui davanti, aver visto la porta d'ingresso aperta un giorno, ma parliamo di mesi fa, dopodiché io non ho più avuto sentore di presenza di estranei. Quindi secondo lei questa persona da tempo che era lì dentro? Oddio, a posteriori potrebbe essere stata lì da tempo. Niccolò Martini aveva cercato un rifugio, un posto dove dormire. La casa ora è stata posta sotto sequestro. Il pubblico ministero Giovanni Valmassoi ha disposto l'esame autoptico sul corpo dell'uomo. Per tutta la mattinata gli accertamenti ed i rilievi dei vigili del fuoco. Corrente non ce n'era e quindi sono da valutare altri fattori. Ad aver innescato il rogo non si esclude possa essere stata una sigaretta lasciata accesa o una candela, una tragedia che ha lasciato senza parole l'intera comunità.